Io quando ero bambino, al mio paese c'erano le cantine, sapete quelle trattorie piccoline, allora io andavo là e siccome non tenevo manco un sord, avevo una fame, dicevo posso cantare una canzone e poi prendo un po' di prosciutto, un po' di mozzarella, un piatto di maccherù, e gli cantavo, vieni ma maestro, dammi un accordo. Passione Io a Mario Merlo mi piaceva assai, lui faceva così, io mi attacca a sto bene, non trovo giù a te. Allora, poi ce n'erano tante, tante belle canzoni, ma chi è che non ha cantato Mario Merlo da bambino? Poi tutti quanti adesso vogliamo cantare Merlo, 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 ma lasciamolo stare perché guardate che è Merlo, io vi dico questo e lo dico in questa piazza, secondo me Mario Merlo è uno e basta.